eh? Buona sera della sua? Questa non è la sua? Non pensi che non è la sua? Non pensi che non è la sua? Ma magari vi vado a scandare? Nooo Cioè se l'ha fatto un spuzzo e a me me l'ha detto Perché ti vuoi? Di me la moda Ma che... C'è una cosa che non c'è? Ma poi che cazzo fate? Devi inserire? Fanno una fatica della cappa Tu lo vedi che fai? Inizio Tu lo vedi che fai Poi passiamo insieme, eh? Oh, non c'evo molto, non c'evova andare. Pagliu, vai. Pagliu, vai. Pagliu il rivaldi. Escivano un poco, batteè. Vai, vai, viva là. Pagliu. Questa esce, adiamo vabbò? Sì, non fuori! Brava Antonio! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!